organico. Sì, abbiamo avuto dei risultati che sono stati riconosciuti anche nell'ispezione del Ministero e nella relazione del Procuratore Nazionale Antimafia. Li abbiamo raggiunti anche con una riorganizzazione del personale, ma adesso veramente siamo in grande difficoltà. È necessario che quello scopertura di organico amministrativo, che è oltre il 25% dell'organico, venga coperta al più presto. Siamo al paradosso perché ci sono le strutture pubbliche, però continuate a pagare 2,5 milioni di euro di affitti l'anno. È così, complessivamente non soltanto la Procura di Catania ma gli uffici giudiziari pagano 2,5 milioni all'anno per locali del tutto inadeguati, quali sono quelli che sono in palazzi non originariamente previsti per questo. Abbiamo stimolato il tentativo di realizzare con l'Ascoli Tomaselli una soluzione definitiva. Io ringrazio l'amministrazione comunale di Catania e il sindaco Bianco perché si stanno impegnando moltissimo per raggiungere sia questo obiettivo sia l'obiettivo transitorio di destinare anche alla Procura di Catania degli uffici attualmente sottoutilizzati o non utilizzati. Speriamo però che si abbia una visione anche prospettica, insomma, che si comprenda che si deve finalmente costruire o ristrutturare un palazzo di giustizia degno di una grande città come Catania. Sono state pensate delle tempistiche per lo spostamento degli uffici? Avete comportato qualcuna? Guardi, per il momento noi abbiamo questo protocollo di intesa con la Regione, col Comune, per realizzare lo spostamento all'Ascoli Tomaselli. Sono avviati i lavori preliminari, gli studi che sono andati avanti e stanno andando avanti, ma i tempi devono essere resi certi e deve essere avviata la fase esecutiva di questo progetto, perché ormai è più di 1 anno e mezzo. Insomma, la politica parla. Grazie.